vedi che si riuscchi, vedi che a me nella macchina metti a base del... basso sono ora sono alto, vedi? Ah, come una cosa che è venuto è stato un gioco è stato un gioco Sì, è vero! Non lo so Ora non vanno a reglie e a sfalto Non vanno a sfalto, non passano con lui Ma non ho il dipendente di 2 km E' guardata che ci passavano Non lo so